quel primo pomeriggio in attesa di te. Il mio cuore trepidava di emozioni. Nella penombra della stanza, solo le note di un giradischi producevano un magico rumore, interrotto solo dal suono del campanello. Nell'apparire sull'uscio, i miei occhi si sono riempiti di gioia e di una delicata tenerezza per vedere in te lo splendore di una donna giovane, bella e affascinante, nella identità di un'attrice affermata, dal sorriso così particolare da farlo svanire sulle mie labbra in un bacio talmente passionale che ancora ricordavi di me, insieme ad un abbraccio da durare un'infinità. E dopo una doccia condivisa insieme nel pagarci di massaggi meglio di una spa, in mille fusioni sul divano a raccontare di noi per esserci incontrati dopo un tempo indefinito. E durante questo raccontarci sottovoce coperto dalla magia delle note di canzoni orchestrali d'amore, ebbro della profonda emozione di te, ti ho preso tra le mie braccia per guadagnare l'onda morbida di un'alcova, dove lasciar parlare le mani, le gambe, le labbra ed il resto dei nostri corpi, per terminare dopo un tempo dove le lancette dell'orologio avevano compiuto diversi giri, nell'esaltazione di un momento intenso dove, con la semplicità del cuore ed il tuo meraviglioso sorriso, nel guardarmi con i tuoi occhioni indescrivibili, hai detto: è stato bello, non ho mai fatto l'amore così. Baciandomi lievemente sulle labbra come fosse sentire il battito d'ali di una farfalla, andando via nell'oscurità della notte. Da allora non ti ho più vista, ma servo di te. Il ricordo più intimo, più dolce, più segreto che ci sia del nostro essere, oltre al tuo nome unico, quasi fosse la più bella poesia. Indimenticabile testa e voce di Mauro Mazza.